musica Servendosi del testo, Goku e Virus e Lord Vegeta e Terra hanno consegnato a sporto Oh my god! L'inevitabile sconto di Freezer Il duello tra Frisbee e Go-Go Super, Super Hanno entrambi un cazzo potentissimo Cazzo, che paura Temo che in confronto il duello con Lord Duelo sia stato un cioco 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 Lui è Vegeta Vegeta Non te la farò passare E' un'aura fotota Voglio assolutamente sapare Dobbiamo fare in fretta Giusto! Ok, andiamo che è tardi Eeeeee Forse la c***a per la mia Si In che sottone E perchè mai Io c***o odio tutto Finiscila con le c***a stacche Ora ti eliminerò per se Valerò per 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 sempre Pazzesco Io non riesco a seguire A testa Assista Cazzo RESTO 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 им